Ricordato ieri nel giardino dell'Istituto Pagliarelli di Palermo un momento di ricordo e di preghiera per commemorare il 50° anniversario della morte del procuratore Pietro Scaglione e l'agente di custodia Antonio Lorusso. Alla cerimonia, ristretta a pochi invitati a causa delle limitazioni imposte dalla pandemia del Covid-19, era presente uno dei due figli di Antonio Lorusso, Salvatore, accompagnato dalla sua famiglia, con lui il provveditore regionale dell'amministrazione penitenziaria Cinzia Calandrino, il direttore reggente della casa circondariale Maria Luisa Malato e il cappellano dell'istituto Massimiliano Scalici. Il 5 maggio del 1971, lungo la strada adiacente al cimitero dei Cappuccini a Palermo, perdevano la vita in un agguato mafioso il procuratore capo della Repubblica di Palermo Pietro Scaglione e il suo autista, l'appuntato degli agenti di custodia Antonio Lorusso, trucidati con numerosi colpi di arma da fuoco all'interno dell'auto di servizio mentre si stavano recando come ogni mattina verso il Palazzo di Giustizia. In Sicilia il procuratore Scaglione fu protagonista di un'intensa ed efficace attività investigativa che portò a scardinare e disperdere le organizzazioni mafiose, allo scioglimento della commissione provinciale di Cosa Nostra, come si legge negli atti della Commissione parlamentare antimafia e del maxi processo degli anni '80, convinto assertore che la mafia avesse origine politica e che i mafiosi di maggior rilievo andassero snidati nelle pubbliche amministrazioni. Il procuratore Scaglione promosse inoltre numerose inchieste a carico di politici e amministratori locali. Con decreto del Ministero della Giustizia e parere favorevole del Consiglio Superiore della Magistratura venne riconosciuto magistrato caduto vittima del dovere e della mafia. Con lui il fidato e più volte lodato Antonio Lorusso, 40 anni, padre di 2 figli, assegnato al carcere del Lucerdone, accompagnava il procuratore al lavoro da oltre 6 anni. L'appuntato degli agenti di custodia è stato riconosciuto inoltre dal Ministero dell'Interno, vittima del dovere ai sensi della legge 101, e alla sua memoria è stata successivamente intitolata la casa circondariale di Palermo Pagliarelli. Ad Antonio e a tutti coloro che sono caduti per il compimento della giustizia umana, che è anche la giustizia cristiana, l'eterno riposo, buon lavoro Signore, e splenda di essi la luce perpetua, riposino in pace, amen. Per la misericordia di Dio i nostri fratelli defunti riposino in pace, amen, in nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, amen.